differenza per il tipo di iniziata che è stata limitata per di difficoltà da parte dell'avversario, però se sono molto resimilante, l'obiettivo è di trovare un gol che potrebbe accorciare la distanza e
niente da fare, ancora una conclusione, ancora una steppata da parte della difesa del Rovigo, e ora si distendono nuovamente in avanti dai ragazzi, e però preferiscono ricucire con calma l'azione tenendo tutta la squadra a poter la zona d'attacco, di trovare il varco giusto. Nella difesa della Renzana ci trovano nel settore di destra, accendono leggermente ancora il tentativo di destra, vediamo un po' sotto rete. Era quasi riuscito il difensore della Renzana a bloccare questa palla, ma in realtà quella palla è spinta definitivamente a rete. Terza rete di Rodrigo da parte di squadra 13, Rodrigo 3, a Renzana 3. Ancora un risultato in questo attacco della Renzana, che sta ora velocissimo il ragazzo del Rodrigo, in modo ancora vedendo questa conclusione. Bella la difesa, ma il Rodrigo riesce ancora a mantenere il possesso palla. Ora l'arbitro ha dato un'infrazione per Cavalla, credo, non è da prendere un giocatore del Rodrigo, quindi si riprende con iniziale. Per cortesia con urgenza al tavolo di pitch 2 un tecnico per un problema al tavolo di arbitraggio, un tecnico della società, per cortesia del circolo, dell'organizzazione, perché c'è un problema al tavolo. Grazie. Sembra risolto il problema, vediamo un po', comunque nulla. Ancora un'azione d'attacco, ancora insistita da parte del Rovigo, che trova la quarta rete. Ancora con chiara presa, quindi Rovigo 4, Renzana 0. A questo punto possiamo cominciare a pensare che i risultati abbiamo messo un po' in luce i risultati
e restauri. Autoscuola scuola locale un no, grande grazie va al barattolo, il ristorante al barattolo, la pizzeria Bollicini, che si trovano vicino al canale, sono sostenitori storici. Trip Mare, l'azienda che si occupa di sfruttare gli carnali nel porto inglese, montatori, sport, garantendo sicurezza, soccorso e prevenzione di incidenti. Un altro storico sostenitore economico del trofeo. La nuova Conan Officina, i supermercati di Officina che ha un contributo in termini di vanto, di cena, ML Handcraft, complementi d'arredo e soluzioni artigianali di ferro e legno, fornitori di premi. La trattoria Caprese, ristorante napoletano, delle borse, con noi da quest'anno, grazie al contributo economico. Guatemala Caffè, Torifikazione per caffè, un altro sostenitore ormai da molti anni storico. SD impianti elettrici, ci danno un contributo tecnico e logistica, tutto l'allestimento per il torneo. Il ristorante è la Trattoria ai Fiori, un ristorante storico in piazza Rodriguez, un contributo particolare per la cena sociale di sabato da parte loro. E poi è importante anche citare locali che ci danno il sostegno in quanto ci regalano l'elettricità, abbiamo bisogno di elettricità anche per sentire la mia voce, quindi c'è il bar Le Vele al Pitch 2 e il bar Latteria Tamarina, questa elettricità per il Pitch 1. Un grazie sentissimo al gruppo Blog Facebook che si chiama Carolissima Friuli Venezia. Arriva un amico in casa? Sì. Dura un anno. Accidenti dura un anno. Meno c'è un cazzo comunque. Te l'ha fatto 3 quando? Se non ti aggiornamento, continuano a farlo ogni anno. Sa che la Madonna che una
lei che ha gusto la formazione. Pensava che no.